Ritorna il degrado ai Navigli. Non un bello spettacolo quello che si presenta giornalmente a turisti, residenti e studenti. A causare il grosso dei rifiuti sono proprio quest'ultimi che, non ripulendo dopo le feste di laurea, lasciano una scia di plastica, carta e rifiuti umidi. Come possiamo vedere dalle immagini, la situazione resta invariata anche di notte, quando il fenomeno viene aumentato dai rifiuti della movida padovana. Ogni albero lungo gli argini è occupato da un cartellone che viene tolto solo per fare spazio alla festa successiva. Qui la regola di lasciare il suolo come lo si era trovato non vale più. I pochi che ormai puliscono si trovano a fare i conti con un altro problema: i bidoni sempre pieni. Così i rifiuti rimangono fuori, attirando animali poco desiderati, come topi e cornacchie. Attualmente il municipio ha allargato la manica sui controlli e anche gli interventi dei netturbini sono diminuiti, con il conseguente aumento del degrado nella zona. Un'altra grana che si va ad aggiungere alle tante di questa nuova amministrazione. Sfisciambar Channel News, Padova.